Ciao a tutti, sono Marco Crimi, sono molto felice di venire a vestire questi colori. Farò il massimo per ripagare la fiducia della società e cercherò di portare in alto il nome dell'Entella. Buon campionato a tutti! Ciao a tutti, sono Davide Brivio, vi voglio vedere presto qua allo stadio. Un saluto caloroso, un abbraccio grande e forza Entella!